Si avvicinò in silenzio e improvvisamente strillò Ma si può sapere che cosa state combinando? Dove credete di essere? Al circo? Patapum! Boom patatrac! Fine del gioco! Una sedia disse ancora E' fatta per sedersi! E si sedette sulla sedia deciso a non alzarsi più Andiamo ce ne disse bruscolo all'amico Questo cammello non ha nessuna immaginazione Oltretutto non è neanche un cammello è un bromedario A una gobba sola giunse Botolo che amava la precisione Allora dai lo devo scherire